Allora, se volete organizzare un bel itinerario nell'entroterra ligure, sappiate che si può e ci sono un sacco di alternative. Noi oggi stiamo andando in Val Trebbia, precisamente a Rovegno, e poi da lì ci saranno altre cose che vi faremo vedere. When I think about the way we used to be, when I think about the things you took from me, I know that I am so much better, better. When I look at what I've done, now that we're apart, when I look at what I've won, I've come so far. I know I'm so much better off, and baby, you don't belong. I could feel it in my bones. There was something going on, that shade of doubt hanging around that old. 'Cause darling, there is nothing right when all you seem to do is lie. Those days are gone. Le origini del borgo sono molto antiche e risalgono alla dominazione romana. Il simbolo del paese è un albero di mele con 3 colline stilizzate. Il riferimento al melo trova spunto dalla principale attività agricola del comune. Le 3 vette corrisponderebbero alle 3 montagne che circondano il territorio. Una è là e la terza sarà di qua. I see everything around me changing again and again. Can't stay in this dead emulation, 'cause it's fading gray. I feel everything inside me changes over and over again. Can't wait knowing that our love is wasted, yeah, wasted. We're running blind and we don't know why. Was it really what we had in mind? We're running wild, only losing time. Yeah, we're left here without love. We're out of time and time don't wait. We're in heaven but we lost our way. We're out of time again and again. Thought we'd make it but we lost in the end. Yeah, lost in the end. Out of time again. Yeah, we lost in the end. Il territorio di Rovegno fa parte del Parco Naturale Regionale dell'Antona. Easy, I don't want it no more. I know one of us is going crazy if we don't let it go. Il nome Rovegno potrebbe derivare dal latino ruber, rosso, e il legame potrebbe essere con lo sfruttamento delle miniere di rame che si faceva in passato, le cui terre di scarto erano rosse. We're running blind and we don't know why. Was it really what we had in mind? Running wild, only losing time. E una sosta la merita il monumento al partigiano Visagno Aldo Gastaldi.
Siamo alla ricerca di qualcosa di tipico e territoriale. Pare che qui la zona sia famosa per dei ravioli con la sfoglia d'ortica e con il ripieno di erbe spontanee che nascono qui. Andiamo a cercarli, vediamo, se no troveremo dell'altro. If only I had listened for a while, I would have told you I miss your smile. I thought of you as a friend who can't let go, but when you left I could feel it grow, like a body of water, seeping through the edges of my soul, and getting harder. It was never under my control, you know. Siamo stati fortunatissimi perché abbiamo trovato il ristorante Due Ponti in località Due Ponti e Matteo ci ha fatto assaggiare delle cose deliziose. Qui c'è Grazie. proprio la tradizione. C'è proprio la tradizione della pasta ripiena. Tradizione della pasta ripiena che noi facciamo settimanalmente, giornalmente con una farina di grani antichi. Abbiamo il nostro mugnaio da anni Meraviglia. e di conseguenza sia una tradizione veramente antica e che portiamo avanti di famiglia. E i ravioli che abbiamo mangiato oggi? I ravioli che avete mangiato oggi sono ravioli di ortica, un'ortica che nasce spontanea qua vicino. Noi abbiamo l'orto proprio qua dietro e viene raccolta anche lì giornalmente, come si fa da anni, che faceva mia nonna. Di conseguenza è un piatto semplice, ricco di calorie, che appunto diamo da parecchio, a uno dei nostri piatti che diamo più spesso insieme ai panzotti. È molto semplice da fare e ricco di proprietà. Oltretutto la location meravigliosa, come potete vedere qui. Grazie, sì, messi- abbiamo il giardino che noi utilizziamo per i matrimoni, le comunioni, cerimonie, e compleanni e feste. Ok, grazie, ci ha Grazie mille. nutrito divinamente. Adesso noi siamo Grazie a pronti per voi, proseguire. grazie a voi e buon proseguimento. Like a body of water, seeping through the edges of my soul, and getting harder. It was never under my control, you know. Fontanarossa è un borgo situato in una bella posizione nel versante settentrionale del Monte della Cavalla. E secondo la tradizione, in questo borgo nacque Susanna da Fontanarossa, madre di Cristoforo Colombo.